Risate e assicurate con le battute più esilaranti tra genitori e figli. Papà, papà, mi fai la vespa? No, papà, la vespa con le marce. Papà, papà, è vero che le bestie cambiano pellicce ogni anno? Sì, è vero, però non ti far sentire dalla mamma. Papà, ti piace la frutta secca? Sì, perché? Certo, niente, sta andando a fuoco il giardino. Papà, ma i drogati sono fatti come noi. Di più, di più. Mamma, il babbo mi ha morso. Quante volte te l'ho detto che non ti devi avvicinare alla gabbia? Papà, papà, perché hai sposato la mamma? Te lo stai chiedendo anche tu, vero? Ha, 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 ha Grazie a tutti.